Ciao a tutti ragazzi sono Luke e buon giovedì a tutti Benvenuti in questo nuovo video, questo vlog velocissimo ragazzi per parlare un po' con voi Visto che non ho voglia di giocare a nulla, neanche oggi, ho voglia di parlare un po' con voi Se volete ascoltate e spolliciate, se non volete cliccate la X in alto da qualche parte La chiudete in questo video così non rompete le scatole, ecco Ragazzi intanto questo video esce in contemporanea, più o meno, prima o dopo Al video sul canale della pesca, in una di queste serie ho catturato un Lucio Perca E io vi dico Lucio Perca, ho un po' di paura perché ha questa bocca da serpente Questi denti, figa, figa, farò paura E allora per slamarlo, per togliere il lamo dalla bocca abbiamo tribulato un po' Ho caricato un video da un minuto, un minuto e mezzo sul canale della pesca Che trovate qui in descrizione, o ve lo metto qui Cliccate e iscrivetevi, no vabbè, non so se mi sono ricordato io Se non lo vedete è perché mi sono dimenticato in produzione, in post produzione Di mettere il, vabbè, quella cosa lì Magari nei commenti scrivete il hashtag Luke Ti sei dimenticato il link del video Adesso io non posso iscrivermi perché ho visto il video Però non avendo messo il link, tutto dopo l'hashtag questo Comunque ragazzi, bene, come state? Come state? In realtà scrivetemi i commenti come state Come state passando, proseguendo le vacanze Se siete ancora andati in vacanza Se dovete ancora partire, magari partite per ferragosto Dopo ferragosto, prima ferragosto Se siete ansiosi perché tra un po' ricomincia la scuola, ricomincia il lavoro Ma molti di voi già lavorano ancora Molti di voi ancora devono finire, o non smetteranno proprio E eccetera eccetera Come vi state riposando, se vi siete riposati Se non vi siete riposati, tutto quello che volete Raccontatemi nei commenti come state Raccontate Ragazzi, una cosa importantissima Dal titolo Abiti a Milano provincia Bravo Sicuramente Non è un raduno, non è nulla di che Ieri io e Chip, il mio caro amico Chip Abbiamo postato un post su Facebook Postato un post Figata questo gioco di parole Abbiamo fatto un post su Facebook Scrivendo Noi stiamo andando a pesca Chi vuole passare una serata con noi Ci dica se vuole venire Logicamente chi abita a Milano provincia Lì negli intorni E ragazzi, ci avete scritto in Tanti Cioè, non dico una cazzata Ragazzi, eravate quasi mille C'è una cosa del genere Adesso è un numero esorbitante Ne abbiamo scelto uno Ne abbiamo scelto uno perché era vicino proprio alla cava Perché aveva la faccia un po' Da bravo ragazzo Tutti gli altri Ragazzi, sembrati dei killer Assassini Cioè, avevo detto che Qui aveva un lago in campagna Viene un assassino Che faccio? Cioè, al massimo lo buttiamo in acqua Non è che possiamo fare più di tanto Ragazzi, a parte gli scherzi Avrei voluto invitare tutti Però si sarebbe riempito il lago Poi molti di voi addirittura Minorenni, scusatemi E avere un ragazzino minorenne Mezzanotte, l'una del mattino In un lago, in campagna In un'aperta campagna Sapete che è un po' pericoloso A meno che non viene accompagnato da un genitore Tipo un ragazzino Ha scritto, Luke, se vengo Vengo con mio nonno Fa molto piacere, ragazzi Stiamo per organizzare altre serate Di questo tipo Per cui, secondo molti di voi O qualcuno di voi è interessato Mi scriva in privato O su Facebook O qua sotto Vediamo un po', parliamo un po' in privato Ci conosciamo un po' di più E poi vi do l'indirizzo Il posto dove venire E logicamente Non lo do a tutti, ragazzi Sceglierò poche persone Appunto per non riempire il lago Perché lì si va a pescare E non si va a fare casino Ci sono altri pescatori Potremmo disturbare, eccetera, eccetera Più che altro appassionati di pesca E che vogliono passare una serata insieme a noi Non so, fare una gara Una challenge Noi contro i fan Quello che volete Ragazzi, comunque Vi sto asciugando l'anima e la vita Con questa pesca Molti di voi non sono interessati Non li piace Ahimè, mi dispiace Però ultimamente sto facendo quello E vorrei trasmettere le mie passioni O quello che sto facendo con voi Se non vi interessa Mi dispiace Aspettate che carico video di Minecraft Attendete il giochino a cubetti E guardatevi quei video Che vi devo dire Tanto, altri aggiornamenti Altre cose I miei figli crescono Per cui qua si va sempre in salita Perché è sempre più difficile La vita da genitore Perché se è piccoli Poi non sono uno Ma sono quattro Si cresce E più crescono Più diventano monelli E cattivi Più diventano Cioè, c'è, c'è, c'è C'è figlia Cioè, un conto è un bambino appena nato Che mia moglie allatta E fa tutto La moglie Cioè, noi uomini Guardiamo No, a parte dei scherzi Poi crescendo Iniziano a camminare Iniziano a gattonare Poi a camminare Poi a parlare E poi a rompere A rompere I mobili A rompere I frigoriferi Tipo, vai in macchina Chiudono lo sportello Spaccano l'altro di fianco Tipo, amore Apri piano lo sportello Apre lo sportello Il bambino E lesiona Tutta la macchina parcheggiata Che bisogna pagare Pure la macchina del vicino Tipo, amore Chiudi piano la porta Quando esci di casa Lui invece Sbattetamente fuori Da la porta Che il rimbombo Essendo una scala piccola La tromba delle scale piccola Il rimbombo Fa spalancare La porta del vicino Per esempio Sbattendo le finestre Si rompono i vetri E bisogna pagare I doppi vetri Ai vicini di casa Tipo, amore Mi raccomando Giacca piano Con quella macchinina di ferro Che pesantuccia La lancia Fa 14 rimbalzi Contro il muro Poi finisce in testa La bambina Oppure, magari molte volte Giù dalla finestra Lì sta passando Una gattaia Tipo una signora Che va a mettere A mangiare i gatti E arriva la macchinina in testa Di ferro 14 punti in fronte E qua non è la fronte Però è un pezzo di testa E bisogna pure pagare I danni Sia fisici Che morali La signora Che Dallo spavento Da macchinina in testa Non ha più Dato la mangiare I gattini Per cui La signora Col buco in testa I 14 punti Paghi i danni morali Paghi i danni Dell'infortunio La signora E in più muoiono Tutti quanti i gatti Perché la signora Non va più a metterla A mangiare i gatti Cioè ragazzi E' una strage Cioè Aver dei figli E' una strage A parte dei scherzi Ragazzi I bambini crescono Per cui E' anche un po' quello Il distaccamento da youtube Sto facendo molti meno video Perché mi sto godendo I bambini Stanno crescendo Una volta erano piccoli Il metti nel seggiolino Li fai mangiare Quando hanno fame E i bambini sono quelli Te li godi 5 minuti Ok Quando crescono Iniziano a parlare Iniziano a venerti vicino Iniziano a muoverti la maglietta Mamma Voglio venire con te E allora te lo porti Te lo porti dietro E poi se ti porti uno Ti portarti anche l'altro Perché sennò poi l'altra piange No? Dicendo perché lui si è meno Allora porti pure a me Poi gli si picchiano Poi ti minacciano Cioè mio figlio Mi ha aspettato Con il cucchiaio di legno Fuori dietro la porta Dicendomi Se oggi non mi porti con te A pescare Io ti ammazzo Cioè una cosa del genere Cioè una cosa di fuori luogo Ragazzi No a parte gli scherzi Però anche i miei figli Vogliono venire a pescare con noi Non me li porto la sera Perché facendo tardi Facendo mezzanotte L'una Le due del mattino È un po' pericoloso Il lago Essendo buio In campagna Poi non è pericoloso per l'uomo È pericoloso per gli animali Perché Ci sono lepri Che non fanno paura Le lepri Non sono innocue Però Essendo buio Essendo una stradina corta Tra il boschetto E il lago Magari la lepre Che corre di notte Che non ti vede Ti sbatte Dallo spavento Può anche cadere in acqua Adesso non è uno scherzo Poi ci sono topi Ci sono topolini Toponi Topetti Ci sono le nutri Ecco la cosa che fa schifo A me ragazzi Sono le nutri Le nutri Mamma mia Ci sono le anitre Ieri eravamo gli cip A pescare Ragazzi pensate un po' Sentiamo un pesce Che salta in mezzo al lago Vicino Una riva lì E Tutte le notti Saltano un sacco di pesce Tutte le notti che andiamo Adesso Daremo tutte le notti Che dormiamo in cava Salta un pesce Sentiamo saltare un pesce Abbastanza grosso Perché dalla codata Ha fatto un bel patatrack E Sentivamo le anitre gridare Ci affacciamo gli cip Al lago C'erano le anitre Che correvano Non le ho contate Però secondo me Qualche anitra È rimasta seccola Perché Soprattutto i siluri Quando vanno ad abboccare Loro mangiano sia pesce Che carne Per cui hanno mangiato Sicuramente qualche anitra E Ogni tanto Incappano in questi Ingarbugli Ecco Ragazzi questo è un vlog strano Volevo un po' parlare con voi Non è nulla di che Per cui se avete guardato Mi fa molto piacere Pollice in su E scrivetemi nei commenti Luke l'ho visto tutto Giusto per Darvi un bacio Così chi è arrivato a questo punto Si è meritato il mio bacetto E Ragazzi che vi dico Vi voglio veramente Un mondo di bene Continuate a sostenermi A seguirmi Non appena riuscirò Caricherò qualche videogioco Già sto progettando Qualche videogioco carino Figo Bello Diverso da Minecraft Continuerà sempre Minecraft Continuerà tutto ragazzi Mi sono semplicemente Riposando Un bacione e un abbraccio Seguitemi su Facebook Sul canale nuovo di pesca Per vari aggiornamenti Contest O Per vari daduni Tra rigolette Con qualcuno di voi Senza raduni Facciamo il video La foto Mettiamo le straccionate Prendiamo le guardie I guardie del corpo Eccetera eccetera No Solo tra amici Una sessione Una battuta di pesca Ridere e scherzare In compagnia di un'acqua minerale Perché non bevo alcolici Per cui Non posso nemmeno offrirvi una birra Vi posso offrire un bicchiere d'acqua Un succo di frutta Che offriamo Una coca cola Dice Una coca cola Una cannuccia corta corta Ragazzi Un bacione e un abbraccio Grazie a tutti Se volete altri vlog Io ne carico anche 70-14 al giorno Cioè non è un problema Io posso caricare anche un vlog Allora Volete un vlog dopo mangiato Ve lo faccio Volete un vlog mentre vado a bere il caffè Ve lo faccio Volete un vlog Mentre Prima di andare a fare la cacca Ve lo faccio L'importante è che magari Eh? Anche mentre Anche mentre faccio la cacca No quello no raga Perché Filatevi Cioè io sono bravo Buono Tutto quello che volete Ma quando vado a caccare Vedi che la puzza dal microfono Esce Fuori esce Ragazzi Un bacione e un abbraccio Se volete altri vlog Pollice in su Scrivete nei commenti Hashtag Siluke Altri vlog Vi voglio bene Ciao Come cazzo si spegne Non la trovo più Cioè io ero convinto di Ancora non spegne